Amici, ero lì che mi facevo un giro sull'internet e mi sono ritrovato totalmente a caso le compilation di Fall Guys Quindi ho detto, perché non registrarne magari un video e farci la reaction? Potrebbe uscirne qualcosa di interessante Quindi signori, oggi in reaction Non perdiamoci in chiacchiere con la intro, sarà ignorantissimo E scrivetemi se ne volete altre, iniziamo Hola, come vedete dalla intro, Top Fall Guys Plays È un video di Youtube, boh magari vi metterò il link in descrizione E in realtà non ho idea di cosa succeda Cioè potrebbero essere cose stra... Ok, che mega backflip, si è pure salvato Dicevo potrebbero essere cose stra ignoranti Stra fuori di testa, mega tatticone Quindi ci potremmo trovare di tutto e di più Quanto sta durando questa clip? Ok, è morto, va bene, qualificato Ma altro scrivetemi quante vittorie voi avete fatto in totale Perché sono molto curioso di saperlo Oddio sto gioco, lo odio Lo odio, ah che sberla, ah che doppia, tripla sberla E vabbè niente, cioè io dopo una cosa del genere E basta, non gioco più Cioè, eh esatto, bravo Come lui sta fermo, si streccia E aspetta l'eliminazione Cioè perché proprio No che pezzo Ok, ok Gli ha dabbato in faccia Cioè lui si è salvato E poi gli ha fatto così Pum, pum pum Che delirio Prossimo Oh ce l'ho quella skin Stra carina No, no, no No, no, no Signor E vabbè basta Cioè Quante sberle si sta prendendo No, non si qualifica Non si è qualifica No No Vi prego Vi prego No Se vi giuro mi dovessero succedere queste cose Proprio Lacrime Cioè proprio le lacrime che mi scendono fuori di testa Questo è il gioco quello dove devi ricordare le robe Ok, non ho visto se lo indovino o no Vediamo cosa succede Cosa Cosa Sono rimasti in tre What the fuck No, non c'ha se Ma perché non mi succedono queste cose Guarda quanto è fiero questo qui che inizia a fare Holla, holla Dai Giochino delle palle Carino Fino a me Ci sono rimasto malissimo Sarà tipo il secondo round quello lì Fuori di testa Stra bello E questo ovviamente Ok La palla ha detto no Io non ci sto a essere bloccata E quindi torniamocene indietro Guardatela lì in alto tra l'altro Strano Molto strano Carino anche questo giochi No è morto Che culo Ma signori Ma fatevelo dire Che botta di chiulo Cioè Non per essere scurrili Però se lo meritava E seppure è qualificato Ok Totalmente a caso Uh bello questo giochino Che si qualifica in 39 Tanto mi piace un botto Perché E vabbè Quanti imbrogli Quanti imbrogli quest'uomo Vabbè cos'è Guarda se cadi godo Se cadi godo Perché è quello che salta lì Che vogliono imbrogliare Godo Godo Ok Godo Godo Passiamo alla prossima clip Ok Uh bella la skin del ninja C'era un clip però Se lo faccia di Doppi pezzi di fango No Ed è pure ma No Ma no Ma no Eh vabbè No oddio questo No No che fastidio Oddio mi da un fastidio Quando non ci si può più rialzare Mi viene da vomitar Cioè basta Quanto sta girando Vabbè Ci vediamo Non è ancora finita Oddio Alleluia Cioè sono passate tre ore Una certa Oh pure qualificato Vabbè Cioè a me se mi spiora una volta Qualcosa mi lancia In Australia Talmente mi spazza forte Film the round Cos'è successo? Vabbè Non ho visto Non lo so Ok questo Morto? Andato? Andato? Qualifiche culato L'avete capito? Qualifiche scula Vabbè Dai a me Vi giuro a me non mi è mai successo niente di tutto ciò Bella sto skin Stupenda E questo qua Per forza morto Ma scusate Ma perché questi qua si salvano? Eh vabbè Niente Prossima clip Prossimo giro Vediamo che succede Vediamo che succede Gli infamati Ci sono se... Oddio Ok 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 E il russio tra l'altro Un saluto alla russia Che so che ci segue sempre Ma va Questo gioco lo odio Questo gioco lo odio Eh guarda tutta la La man bassa Vai Oddio che culo quello Ah ok Pensavo stesse trovando tutta la strada Ok E infatti So già come va a finire Trova tutta la strada No non ci credo O perdi alla fine Me ne vado E' stato un piacere Ma che culo Fatevelo dire Signori Che culo Dai ma io è già tanto Che trovo una Un tastetto E che cacchio Oddio quanto sgranata Sta clip Qua non si vede niente Video potevi mettermelo Un po' a me Per l'esattezza Come cacchio È possibile sta cosa Ho imparato Una nuova tecnica No ora in sto gioco Mi butterò sempre lì Fatevelo anche voi Provate Eeeh Eeeh Vabbè Si trasforma in un razzo missile Con circuiti di mille val Vabbè Piccola citazione Cazzo Vabbè Prossima team Oddio che bella quella skin Mai vista Mai vista Ok gioco finale E allora fatelo dire Se lo faccia dire Signor Come si chiama African abroad Lei è un deficiente L'unica cosa che posso dirle È che lei è un deficiente Sconfitta meritata Gioco facilissimo Questo qui dove c'è la man bassa Oh team de Deathman Vabbè quello là Non so come si chiama Team de Tatman Tatman Non lo so Non lo so Nope Che non si qualifica di uno Perché è cretino E anche Guardate con quale faccia Guardate con quale faccia Fa No ho sbagliato Eh si hai sbagliato Però è una bella skin È carina quella del pirata Si si Disperati Disperati Nuova clip Nuovo giro Ci sarà sotto di me Sotto la mia webcam La facciona di un tipo Che è ok Va bene Lo accetto Non lo condivido Ma lo accetto Dai ma Oh mi dovessero succedere Una volta nella vita Ste cose Una volta Non è che dico A beta Una volta Prossimo clip Cosa sta Morti Tut Ok Strage Genocidi Di massa Il polletto Ce la farà Non ce la farà In teoria ce l'aveva fatta Però Cosa succede Che casino Che succede Va bene Vabbè Niente Osserviamo Ok Da sto tizio Da sto tizio Con una skin Molto particolare Vinto Nuova clip Tra l'altro In finale Dell'esagono Una lattina Dinosauro Che si lancia E' morto E' morto E' morto A finire Guardate Io vi giuro Perdo sempre Cioè il mio rateo Di vittoria E' tipo Una vittoria 112 perse Cosa succederà mai Cosa succederà mai Che non ha fatto gol Perché questo gioco Fa schifo Ok Altra clip Altra sfocatura Di TJ Gami Che è morto Ma si è salva Oh ma non mi succede Oggi lo provo Oggi continuo a lanciarmi giù Finché non mi salvo Anch'io così No non lo faccio Morirei sempre Bello questo Questo è uno dei miei giochi preferiti Semplice Facile Tempismo Bello pulito Bello colorato Cosa mai potrebbe andare Storto Ok Si è salvato Vai fatti tirare una palata E voli dritto Al traguardo Qualificandoti Che culo Cioè ma Riassunto di questo video Che culo Per non dire fortuna No Che fortuna per non dire Che culo Vabbè signori avete capito Finalona Oddio quanti sono 700 persone Sono in finale Cioè Le lobby sono fatte da 50 Ma in finale sono in 70 Vabbè Guardate quanti No non può vincere questo E' impossibile E' No signori E' impossibile No non ci credo No non ci credo No non ci credo Non è vero Non è vero Non è vero Non è vero Eh voglio Var Voglio la var Un attimo Riguardiamola la var Osserviamo attentamente Ok il mucchione Che si è suicida Fuori di testa Fuori E poi anche No vabbè Perché io non ho Ste lobby C'ha vinto Sto tizio Era ultimo No vabbè No vabbè Gioco delle porte Che le prenderà Tutte di fila Una volta Ecco questo Posso dire Che una volta Che non mi è mai successo Neanche questo Ok stavo per dire Ho preso tutte le No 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 quittala Per forza Lo devi quittare Con le lacrime Finito No che carino E' stato bello Signori Ora non so quanto tempo E' passato E' stato bellissimo Ma prima di lasciarci Voglio rivedere La clip più devastante No Prima di lasciarci Con questo video Guarderemo solo questo In caso scrivetemene altri Signori Riguardia No c'è proprio Guardateli sulla destra Guardatevi farò lo zoom Tutti morti Fuori di Poi morti Morti Morto Basta Che usciamo Signori Ciao Chiudiamo tutto Spero che questo video Vi sia piaciuto A me è piaciuto Molto vedere queste clip assurde In caso scrivetemi nei commenti Se volete vederne altre Fuori di testa Io vi ringrazio per la visione Vi do appuntamento domani Nel solito ora Averò due e un quarto Con un nuovo video C'è assurdo Fuori di testa Signori Fuori di testa Alla prossima Alla prossima Alla prossima